Va ora in onda Auto da Fè. Un mondo senza testa, una testa senza mondo, un mondo in testa. On est parti samedi dans une grosse voiture, faire tous ensemble comme pique-nique dans la nature. En emportant des paniers, des bouteilles, des paquets et la radio. Jean-Pierre? Buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori, ben trovati all'altra puntata di Auto da Fè dedicata al colloquio con Piero Laporta, autore di 3 libri, dei quali abbiamo cominciato a parlare ieri. Speriamo di poter concludere la nostra conversazione oggi dando un servizio utile a chi ci ascolta. I libri sono dedicati a Aldo Moro e alla sua fine: Raffiche di bugie a Via Fani, Omertà e bugie su Aldo Moro, magistrati sotto accusa, il togalitarismo, e il terzo libro, Anagrammi di Moro e togatisti rossi. Credo che Piero Laporta sia collegato con noi, lo vedo sicuramente. Abbiamo un piccolo problema di audio come ieri, ma cercheremo di ovviarvi. Intanto buongiorno e grazie, dottor Laporta, per essere di nuovo con noi. Allora, ieri abbiamo cercato in maniera un po', come dire, difficoltosa, perché in realtà è molto difficile riassumere questi 3 libri, ma le cose essenziali credo che siano venute fuori molto bene, e le cose essenziali hanno a che fare con elementi di fatto clamorosi e trascurati, le torture ad Aldo Moro, piuttosto che l'esplosivo piazzato in Via Fani, secondo una regia accuratissima e del quale si sono perse le tracce letteralmente, perché un pubblico ministero, dopo che il procuratore capo di Roma ne dà ufficialmente la notizia, le agenzie di stampa pure, distrugge questo esplosivo, e con ciò venendo meno una delle questioni fondamentali per capire chi fossero coloro che hanno organizzato la strage di Via Fani, anche sulla base dell'esame dell'esplosivo. Tante altre cose sono state trascurate, tante bufale sono state raccontate. Io le lascio subito la parola, però non posso fare a meno di citare la bufala delle bufale, una delle tante clamorose bufale: il covo prigione di Via Montalcini. Moro, ben difficilmente, lei argomenta in maniera inoppugnabile, poteva essere stato lì, in quel covo di dimensioni ridottissime. Ma c'è, su questo covo prigione c'è anche il sigillo di un autorevolissimo magistrato, tanto per parlare di magistrati, Ferdinando Imposimato, che certifica questa versione e addirittura parla, questa cosa ha dell'incredibile, quando l'ho letta sono saltato sulla sedia, dottor Laporta, per corroborare la tesi del covo prigione di Via Montalcini. Il dottor Imposimato dice che c'era pure una telecamerina che sorvegliava Via Montalcini nel 78, quando lei documenta la prima telecamerina, si fa per dire perché era più grossa di una Bibbia, salta fuori nel 1984. Quindi ci hanno raccontato una quantità di bufale incredibili come questa. Un'altra cosa che fa saltare sulla sedia riguarda quello che ha raccontato Paolo Guzzanti in veste di presidente della commissione Mitrokhin sugli archivi di Mosca, e qui ci ricolleghiamo alla pista KGB, alla pista sovietica, e gli archivi di Mosca, a Budapest per la precisione. Paolo Guzzanti ci racconta quanto segue: su invito del procuratore generale di Budapest, la commissione presieduta dall'allora senatore Guzzanti fa una rogatoria e vengono mostrati a Guzzanti e ad altri commissari dei documenti che riguardano l'ingaggio operativo di alcuni brigatisti italiani nell'organizzazione del terrorista Carlos Lo Sciacallo, il famosissimo terrorista venezuelano. I documenti vengono mostrati in una valigia e non furono mai consegnati al Parlamento italiano. C'è dentro tutto, c'è il caso Moro, certamente, dice il procuratore generale di Budapest. E allora nessun magistrato ha mai chiesto questi documenti e nessun parlamentare nemmeno. Io mi fermo qua, le lascio la parola e l'improbo compito di sintetizzare tutti i suoi 3 libri. Ieri dicevo c'è anche un'altra questione fondamentale che lei affronta poi in un libro a parte, l'ultimo, quello sugli anagrammi, che anche lì Moro, attraverso le sue lettere, ha disseminato una quantità di informazioni specifiche enorme sul posto dove si trovava e sul modo in cui fu trattato. E Cossiga se ne esce dicendo che queste informazioni furono elaborate in maniera molto artigianale, cioè ce ne freghiamo completamente
e bypassiamo anche quello. Lei invece ha fatto quel lavoro, lei sì artigianalmente, ma arrivando a delle conclusioni ben precise. Gli anagrammi, anagrammando le lettere di Moro, vengono fuori delle indicazioni ben precise. Le lascio la parola, generale Laporta, perché io faccio veramente fatica a sintetizzare la massa enorme. La cosa migliore è comprarseli questi 3 libri e leggerseli, perché dentro c'è una quantità di notizie, di fatti impressionante. Io ne sto solo citando alcuni. Dottor Laporta, lei la parola. Grazie. Io le dico con molta tranquillità, sono consapevole di aver fatto la prima e unica seria indagine su Via Fani, perché tutte le altre, e sfido gli autori a dimostrarlo, sono farlocche. Addirittura dopo l'uscita dei miei libri si sono, come devo dire, accavallati i vari esperti del caso Moro a raccontare ulteriori fandonie. Subito dopo la strage, lo Stato, non la CIA o il KGB, che pure ebbe un ruolo, lo Stato sparò una prima raffica di bugie. La prima fra tutte è che i BR erano i protagonisti da soli. La seconda, per bocca di Bruno Vespa e di Santalmassi del TG2, che avevano usato la stessa tecnica della Rote Arme Faction che 6 mesi prima aveva rapito e poi ucciso Schleyer. Un industriale. Terza è che dietro le BR c'erano solo le BR, non c'era nessun altro. La quarta, per omissione, fanno sparire l'elicottero che sorvola la scena di Via Fani. Subito dopo la strage viene fotografato da un fotografo professionista, il rullino viene consegnato alla Procura di Roma, il rullino, come altre prove, sparisce. La Procura di Perugia non apre alcun fascicolo sulla negligenza dolosa, perché non può che essere dolosa per un fatto del genere, della Procura romana. Fanno sparire, come lei ha accennato, l'esplosivo ed è doppiamente, è un triplice danno, è un danno per l'inchiesta, è un danno irreparabile per sapere da dove proveniva quell'esplosivo, è un danno di incommensurabile gravità perché è mancato in questo modo la comparazione con l'esplosivo dei numerosi attentati successivi di destra e di sinistra. La sesta bugia della prima raffica è che erano stati BR a rapire Moro. Ora, vede, quando ho concluso la seconda inchiesta, il libro rosso alle mie spalle, sì. Omertà e bugie, mi sono reso conto di due cose. Chi ha pensato, ma pensato con una mente davvero raffinata, tutta l'operazione, non può non aver messo sulla bilancia un fatto assolutamente ineludibile, che se doveva torturare Moro, come poi lo hanno torturato, rompendogli le 4 costole in successione e sottoponendolo a tortura elettrica, che è devastante, tu non puoi farlo questo su un soggetto di 62 anni con le ghiandole surrenali ammalate, quindi
con incontrollabili picchi di adrenalina se lo hai già sottoposto al trauma di Via Fani. Perché non solo la sparatoria di Via Fani è certamente superiore ai 24 colpi che hanno conteggiato, perché alcuni un magistrato li ha fatti sparire dolosamente, inquinando la scena del crimine. Se Moro fosse stato là, avrebbe avuto degli impulsi incontrollabili dal nervo vago, impulsi che avrebbero potuto compromettere molto seriamente sia il sistema nervoso che il sistema cardiovascolare che il sistema cerebrale, e quindi non sarebbe stato idoneo alla tortura. Ecco perché. E questo è un altro motivo, non solo perché si rischiava di colpirlo Via Fani, ma anche perché lo si doveva torturare e avevano premeditato di torturarlo e quindi dovevano preservarlo. Doveva essere integro, certamente. Quando ho concluso la seconda inchiesta, come dicevo, e ho riletto il verbale dell'autopsia, e queste cose le ho scritte, mi sono reso conto della profonda malafede dei magistrati e dei periti. Perché se io sto facendo l'autopsia ad Aldo Moro, non a un senza tetto, a un clochard, ad Aldo Moro per l'attentato più grave che la Repubblica abbia mai subito, io non posso omettere gli approfondimenti medici legali necessari per collocare nel tempo le 4 fratture e soprattutto studiare l'interconnessione fra le fratture e i colpi di arma da fuoco che insistono proprio sulla medesima zona. Invece, vede, si realizza davanti alla commissione presieduta dal medico Fioroni, c'è un dibattito surreale. Paolo Cucchiarelli nomina un suo perito. Il perito parla dei 11 o 12 colpi, perché anche dopo quasi 50 anni non sappiamo ancora se Moro sia stato colpito da 11 o 12 colpi. Il piastrone delle 4 costole e la radiografia Spariti. Il 12° colpo non è stato mai cercato. Ma non solo. Quando testimoniano davanti alla commissione presieduta, lo ripeto, dal medico Fioroni, né il perito medico legale di Cucchiarelli, né Cucchiarelli, che è ben a conoscenza delle fratture, né il medico Fioroni che ha letto gli atti, né il colonnello dei carabinieri di Pani, comandante del GIS, nessuno di costoro, nessuno fa cenno minimamente alla connessione tra le fratture e i colpi di arma da fuoco. Ma che perizie sono questi? Ma che professionisti sono costoro? Ma non è finita. Il perito di Cucchiarelli determina giustamente, perché viene determinato da uno scienziato napoletano, Claudio Tozzi, per altra via, che Moro è stato ucciso con 3 differenti serie di colpi. Ora, lei si immagini di essere il killer, il sicario incaricato di uccidere Moro.
che cosa fa? Gli spara fra gli occhi oppure gli spara al cuore, qui, al centro del petto, qui è il cuore. Certo. Non dove il medico Fioroni lo colloca sulla milza. Allora, no, questo sicario bizzarro, stravagante, spara 3 serie di colpi. Ora qui non posso scrivere e dire tutto quello che ho scritto nel libro. Certo. Il primo colpo colpisce Moro al pollice in una posizione di autodifesa. E qui tutti questi professoroni, soloni, peritoni dicono la prima costoneria. Il fatto avviene con Moro seduto sul sedile posteriore della Renault 4. Se Moro ha le 4 costole rotte e le ha, per Dio, le ha, come può stare seduto sul sedile posteriore della Renault 4? È impossibile. Moro viene colpito al pollice. Il pollice è ricco di vasi sanguigni. Se avesse perso solo, e non può aver perso solo quello, ma se avesse perso solo una tazzina di sangue, una tazzina da caffè di sangue, essa dovrebbe trovarsi dove? Se è colpito il pollice, sul polsino della camicia, sulla manica della giacca, sul gilet, sulla giacca. Le foto della giacca, nonostante gli 11 o i 12 colpi, dimostrano che il sangue non c'è. E come è possibile che la vastissima emorragia non abbia praticamente macchiato di sangue gli abiti di Moro? C'è una sola spiegazione, atroce. Questi bastardi hanno spogliato Moro e gli hanno sparato sulle ferite e poi hanno sparato sui vestiti, combinando il pasticcio dell'11° 12° colpo. Sì, quello che non torna. Questi bastardi che i magistrati non cercano, non hanno mai cercato, hanno sempre omesso dolosamente, delittuosamente di cercare. Bastardi. Guardi, c'è una parte del suo primo libro dove lei riassume quello che è accaduto. La lascio ai lettori, lei ha già detto tantissimo. Io introduco qui una sua valutazione politica, secondo me, da cittadino e da lettore, utilissima a inquadrare il motivo per cui è stato realizzato questo castello di infami bugie. Utilizzo il suo aggettivo e lo condivido pienamente, perché poi lei argomenta, politicamente parlando, come da lì si sia aperta una fase che ancora non si è chiusa oggi, perché se noi non facciamo chiarezza su questo aspetto, sul caso Moro, non capiamo neanche tutti gli sviluppi successivi, a partire da una cosa, un ragionamento semplicissimo che lei fa. La bufala che ci hanno venduto politicamente è che Aldo Moro fu eliminato per non far entrare il Partito Comunista Italiano in cabina di regia, in governo. Una stupidaggine, lei scrive, perché Aldo Moro dal Quirinale avrebbe sfiancato il Partito Comunista senza fargli fare un passo avanti. Al contrario, ha eliminato Moro, il Partito Comunista dilaga dappertutto. Banca d'Italia, servizi segreti, università, polizia, esercito, carabinieri, industria di Stato, fino ad arrivare alla stagione della svendita della nostra economia, del Britannia degli anni 90, dell'euro. Cioè, per quello dico, quella vicenda lì è ancora di bruciante attualità, perché sta condizionando e da lì in avanti ha condizionato il nostro assetto politico istituzionale. Mi sbaglio? Ma esatto, ma perché immagini, ma lei pensa che nei servizi segreti sovietici, oggi russi, inglesi, francesi, tedeschi, americani,
ma anche egiziani, viva Dio, ci sono degli stupidi. Queste cose le hanno capite ben prima del generale Laporta. Le ha capite molto bene anche il terrorista, anche il terrorista palestinese che parla alla commissione Fioroni le ha capite molto bene. Dà un bel segnale, no? E dà un bel segnale, non mi rompete le palle perché io so come sono andate le cose. Appunto. E infatti nessuno gliele rompe. Esatto. Dottor Laporta, abbiamo... L'aspetto terribile di questo fatto è che noi siamo sotto un dominio pieno e incontrollato di politici e di magistrati criminali. Ed è da lì, lei dice, che nasce il togalitarismo, cioè questa questione dello strapotere della magistratura. Ma certo. Che poi si incarna in mani pulite, in tutto il resto, ma è lì l'atto di nascita vero e proprio. Ma certo. Poi ognuno ha preso la sua brava fetta di bottino. Gli americani nell'81, poi gli è piaciuta e hanno ripetuto nel 92, i sovietici ancora oggi, ma lei immagini Putin ha ancora tutti i fascicoli di questi sciagurati, può ricattare tutti, dal vertice fino all'ultimo poliziotto congedatosi chissà quando, può ricattare tutti. Ecco, mi dice qualcosa a proposito del suo lavoro sugli anagrammi di Moro, perché la cosa che Cossiga dice lascia esterrefatti. Noi le abbiamo approcciate le lettere di Moro e le comunicazioni con un metodo artigianale, cioè le abbiamo bypassate, ce ne siamo fregati. Lei ha fatto il contrario, mi scusi dottor Laporta, lei ha fatto il contrario e con metodo pur artigianale, ma sensato e logico, ne ha tirato fuori delle indicazioni incredibili per precisione. Cioè, come ha fatto a fare questo lavoro? E cosa è venuto fuori? Che indicazioni dà Aldo Moro? Guardi, e poi c'è un altro aspetto che magari vale la pena di raccontare. Ecco, prego. L'ho dedicato proprio a questo lavoro, ho spiegato passo passo come l'ho fatto. Ora qui non posso, però vede, c'è stato uno dei tanti professoroni che si aggirano nel caso Moro, che tempo fa ha spacciato un anagramma farlocco immediatamente osannato come quello che aveva trovato la soluzione del caso Moro, osannato da De Pietro della Verità e da Molinari con la Repubblica. È un anagramma farlocco, l'ho dimostrato. E ho spiegato invece com'è, quale deve essere il metodo scientifico per arrivare agli anagrammi. E io ho utilizzato quel metodo scientifico. Ma vede, nel 1978 Cossiga disponeva di almeno 8 centri di calcolo universitari. Poteva accedere al centro di calcolo del CNEN, dove lavorava la figlia di Giorgio Conforto. La soluzione degli anagrammi si poteva ottenere, l'ho dimostrato, io gli ho fatto le bucce sulle risorse informatiche nel 1978. Gli anagrammi li decrittarono in non più di 30, 50, 60 minuti, non più di questo. E non solo hanno fatto questo, li hanno decrittati e hanno dato informazioni agli aguzzini di Moro. Se leggerà un passo dove fanno parlare, perché poi vede, i criminali non sono intelligenti, i criminali sono stupidi, sono malvagi, sono furti, ma sono stupidi. Quando fanno parlare uno di questi e dice che la lettera di Moro al nipote
non l'avevano consegnata perché conteneva Indicazioni. indicazioni. Pluridi bastardi. Come fa una capra come quel piede, quel sicario, quello sporco assassino? Quello non ha fatto il lavoro sanguinoso che ho fatto io. Come Appunto. faceva a sapere che quella lettera contiene elementi informativi? E come mai il nipote di Moro, quando io tento di avvicinarlo per fargli spiegare che cosa c'è in quella lettera, della quale una frase ho spiegato bene, un mio lettore ha fatto la depittazione. Quando io tento di avvicinarlo, il nipote di Moro mi fa scrivere diffidare da un avvocato. Che cosa nasconde tutto questo? Perché la famiglia di Moro, i figli di Moro non dicono nulla dell'inqualificabile comportamento dell'avvocato Vassallo, che sa delle 4 costole rotte perché è presente all'autopsia, ha firmato il verbale di autopsia e non dice una sillaba sulle 4 costole rotte, né alle corti d'assise né alle commissioni parlamentari. Lei ha parlato di via Montalcini, ma via Montalcini non è stata solo asseverata da Ferdinando Imposimato, anche Rosario Priore, che è tuttora in vita, dovrebbe rispondere. È stata asseverata anche da Carlo Alberto Dalla Chiesa. Ma come si fa? Nel terzo volume ho smontato definitivamente via Montalcini, perché è del tutto impossibile che un uomo fosse lì, oltretutto mentre lo torturavano. Le urla di Moro per il dolore, le urla che i figli non sentono, si sarebbero udite dalla strada. Farabutti dalla strada si sarebbero udite. E qui, dottor Laporta, veniamo a un altro punto, perché ci mancano solo 2 minuti. Al termine del suo secondo libro, dove lei in 11-12 capitoli riassume tutte le bugie dette dallo Stato e dai magistrati e dall'informazione giornalistica cosiddetta sul caso Moro e sulla vicenda Moro e i buchi nell'autopsia, alla fine del suo secondo libro, nell'epilogo vero e proprio, lei si rivolge al Parlamento italiano che si riappropri dei suoi poteri per fare pulizia, per fare verità. Elenca anche alcuni politici, ma questo lo lascio ai lettori del libro, che possono galleggiare in questo mare schifoso di bugie, e poi fa un'ultima considerazione, dice: ancora qualcosa possiamo fare, e tra le cose che possiamo fare, la cosa possibile è rintracciare ed esaminare la prigione in Toscana a Pontassieve, dove Moro fu tenuto non in via Montalcini in un bugigattolo di 1 metro per 2 o poco più. Com'è che arriviamo a Pontassieve? Per chiudere la nostra conversazione, perché c'è una cosa molto curiosa, lei fa anche un incontro fortuito ma eccezionalmente importante per arrivare a Moro. Quel signore era un agente sovietico. Quello che lei incontra. È narrato nel libro, lo dico a beneficio di chi ci ascolta, e poi abbiamo 1 minuto per chiudere. Allora, è narrato tutto nei libri. Era uno scienziato, un fisico nucleare, Cesare Marchetti, una persona veramente di grande spessore. Io sulla Italia Oggi avevo scritto, se non ricordo male, una serie di 2 o 3 articoli, mi fece scrivere Magnaschi, secondo i quali via Fani portava a Mosca. Ora, questo signore, Cesare Marchetti, mi prese contatto con me attraverso la mail che io mettevo in calce sull'articolo. Dopo che io scrissi quegli articoli. Quindi, e dopo lui mi sondava su questo.
quindi Sì. probabilmente lo fece su ordine di qualcuno. Posso anche immaginare chi sia, perché lui aveva un referente del Partito Comunista Italiano molto noto. Sì. E quindi in base a quello lei arriva a definire quello che Moro peraltro racconta, perché parla di terre dantesche. Lui invecchiando, il giorno del suo 85esimo compleanno, mi disse che Moro era stato detenuto di fronte alla sua proprietà. E là io Lei pensi? là rimasi veramente stralunato, Guardi, perché quando andai via io avevo iniziato la decretazione e ho informato subito Francesco Levò, il procuratore capo di Roma, un anno prima dell'uscita del libro, maggio 2022. E ho mandato una PEC, ho esposto le cose che sapevo in quel momento, perché io ho servito lo Stato per mezzo secolo, signor Dio, e avevo fiducia nella magistratura. Ora non ho nella maniera più assoluta, è stata cancellata totalmente. beh, te credo, lei ha documentato una quantità di cose e ha girato tutto a magistrati, ai vertici politici, alle istituzioni. Lei fa l'elenco nel suo libro, l'abbiamo fatto ieri, delle persone a cui ha mandato istituzionali e magistrati il suo lavoro. Qua ci sono notizie di reato clamorose, enormi, e nessuno fa nulla, né i politici, né i giornalisti, né tantomeno i magistrati. Allora io devo chiudere qua per motivi... I giornalisti, io non so se lei è iscritto all'ordine dei giornalisti. Purtroppo ma sì. Il giornalismo italiano è un esempio storico di codardia, una cosa infame, infame. È una delle nostre peggiori pecche. Io devo salutarla, dobbiamo chiudere. Faccio solo un appello a chi ci ascolta: compratevi, leggetevi i libri, li trovate su Amazon, di Piero Laporta, Raffiche di bugie a Via Fani, Omertà e bugie su Aldo Moro e Anagrammi di Moro e Togattisti Rossi. Li trovate facilmente su Amazon, per fortuna. Grazie, ci risentiamo, dottor Laporta, grazie davvero. Buona giornata.